Germania ci ha tradito e il nostro paese è invaso, questo non è un test, trovate cibo, acqua, medicina da nascondere. Ciao, il governo italiano sta per portare un messaggio importante, la Germania ci ha tradito e il nostro paese è invaso, questo non è un test, trovate cibo, acqua, medicina da